Le poesie che ho vissuto tacendo sul tuo corpo mi chiederanno la loro voce un giorno quando te ne andrai, ma io non avrò più voce per ridirle allora perché tu eri solita camminare scalza per le stanze e poi ti rannicchiavi sul letto, gomitolo di piume, seta e fiamma selvaggia, incrociavi le mani sulle ginocchia mettendo in mostra provocante i piedi rosa impolverati Devi ricordarmi così, dicevi, ricordami così, coi piedi sporchi, coi capelli che mi coprono gli occhi, perché così ti vedo più profondamente Dunque, come potrò più avere voce? La poesia non ha mai camminato così sotto i bianchissimi meli in fiore di nessun paradiso